Gianmarco Centinaio, la Lega Nord chiedeva che venisse inserito il bollino blu nei programmi che vengono pagati con il canone RAI, è così? Sì, è così, l'abbiamo chiesto in base a quanto era stato previsto dal contratto di servizio che era stato stipulato dallo scorso governo, quindi dal governo Letta insieme alla RAI, e prevedeva che tutti i programmi che sono finanziati dal canone dovevano avere un bollino blu per una questione di trasparenza, cioè per dire ai telespettatori: questo programma lo stai pagando tu. Cosa è successo? Nel momento in cui è cambiato il governo, questa maggioranza, in particolar modo il Partito Democratico, hanno già presentato ieri sera un emendamento al contratto di servizio, un emendamento volto a eliminare la possibilità di avere questo bollino. Quindi cosa vuol dire? Vuol dire che la famosa operazione trasparenza, che di cui si erano tanto riempiti la bocca i colleghi del Partito Democratico, in questo momento viene meno. Noi come Lega abbiamo deciso di presentare un emendamento volto a ripristinare questo bollino, quindi andremo in commissione vigilanza RAI e chiederemo: chi è per la trasparenza voti a favore del bollino, chi non è per la trasparenza voti contro. C'è una polemica che la Lega Nord avanza sulle pubblicità, che cosa è successo? Abbiamo anche in questo caso, nel contratto di servizio, chiederemo ai colleghi della maggioranza di votare un nostro emendamento che prevede la possibilità di abolire tutte quelle pubblicità che pubblicizzano i giochi online oppure pubblicizzano il gioco d'azzardo o tutto quello che è legato alle ludopatie, perché anche in questo caso riteniamo che la RAI debba fare un servizio, perché è una televisione di Stato e di conseguenza non possiamo pensare che la televisione di Stato pubblicizzi attività di questo tipo e quindi attività che portano ludopatia e attività che rovinano le famiglie. Anche in questo caso vogliamo vedere chi è a favore della trasparenza, chi è a favore della lotta alla ludopatia e invece chi è a favore dei giochi e dei giochetti.